Ma che bella serata tranquilla, Charlie La trattoria va a fuoco Fermi, aspettate, chiamo Sammy il pompiere Scansione in corso Via libera in cucina Il capitano Steele ha finalmente rinunciato a rubare le mele caramellate Proprio lì dietro, Elvis C'è un incendio alla festa dei bambini presso la trattoria C'è un incendio alla festa dei bambini presso la trattoria L'incendio sta peggiorando Bambini, sdraiatevi a terra! State il più in basso possibile! Forza! Facciamo come dice Benny! La porta è bloccata, sono intrappolati sul retro Elvis, prendi la manichetta, io utilizzerò il piede di porco Pompiere Sam, ossigeno 100% Pronto, Elvis? Pompiere, critico Pronto, Sammy Ossigeno 100% Fate tutti indietro! Uno alla volta Prendete la mia mano e camminate accucciati Così, Mandy! Vieni verso di me! Dove sono Sara e James? I bambini sono in salvo, signore Tenga tutti lontano finché non avremo domato le fiamme E diciamo addio alla serata tranquilla Scusa, zio Sam! Eravamo così impegnati a competere tra di noi Che abbiamo messo tutti quanti in pericolo Ricordatevi che le candele devono stare sempre a distanza di sicurezza dalle altre cose E tenetele sempre d'occhio Possono appiccare un incendio in un attimo Ma qui ho qualcosa che vi tirerà su Le mie mele caramellate Sì! Ecco! È così che si gioca in attacco Ed è così che si gioca in difesa Beh, qui non c'è più niente da fare Potremmo anche andarcene a casa Ed è così che si fa una rovesciata Oh! Oh! Oh, la mia schiena! Questa pizza puzza un po' di bruciato Un po' troppo di bruciato Oh no! Aiuto! È il fuoco! È il fuoco! Oh! Gol! C'è un incendio sulla collina al parco di Pontipandi C'è un incendio al parco di Pontipandi Penny, dobbiamo spegnere il fuoco dal fondo della collina Elvis, Ellen, fate uscire tutti quanti dallo stand Ossigeno, 100% Fortunatamente stanno tutti bene Quando c'è un incendio su un pendio È molto importante trovarsi al di sotto delle fiamme Perché il fuoco e il fumo si spostano velocemente verso l'alto Mi dispiace, pompiere Sam E scusi anche lei, bella lasagna Volevo solo guardare la partita Ma mi sarei dovuto concentrare di più sulle pizze Ti capisco bene, Norman Dopotutto, io sono un'appassionata di calcio tanto quanto te Davvero? Forza, manichette incendiarie! Forza, manichette! Goal! Mamma mia, è davvero bravissima! Posso avere un autografo? Mi dispiace rovinare i festeggiamenti, Norris Ma ti sei dimenticato della nostra vecchia regola Chi vince paga la cena Che cosa hai detto? Con questa nebbia è complicato Sarà come cercare un ago in un pagliaio La visibilità è limitata Quindi riducete la velocità E proviamo prima a vedere a est dell'isola di Pontipandi Passo! Dove stiamo andando, papà? Possiamo aiutarli a trovare Tom È peggio di quanto mi aspettassi E la corrente è molto forte Sento un motore Sono qui! Aiuto! Sono qui da questa parte! Sul radar non vedo niente Il radar potrebbe non captare un piccolo gommone Tenete gli occhi e le orecchie ben aperti Non possono sentirmi Ehi! Mi sentite? Sono qui! Ehi! Sono da questa parte! Ehi! Ehi! Cosa non darei per essere sul mio elicottero? Allora il vento soffia da nord-ovest La marea cambierà tra tre ore circa Inoltre c'è una corrente di acqua fredda Qui! Tom dovrebbe essere proprio qui E Sam invece lo sta cercando di qua È il punto sbagliato! Sbagliato? Sam! Mi ricevi? Passo! Charlie! Ti ascolta! Dovete cambiare rotta! Tom si trova a ovest dell'isola di Pontipandi Ed è molto distante dalla riva E sei assolutamente certo, Charlie? Ho pescato laggiù per anni, Sam Ne sono sicuro Come lo sarebbe qualsiasi altro pescatore Penny! Ben! Avete sentito, Charlie? Cambiamo rotta! Riesciuto, Sam! Tenetevi forte, ragazzi! Tom si trova davvero dove hai detto, papà? Lo spero davvero, Sarah Lo spero davvero Non so quanto riuscirò a resistere È un motore! È una barca! Ehi! Ehi! Sì! Amici miei! Mi avete trovato! Sei salvo, Tom! Grazie, ragazzi! Pensavo che avrei dovuto nuotare molto È tutto merito di Charlie È stato lui a trovarti Ehi! Ciao a tutti! Grazie, Charlie! Se non fosse stato per te sarei ancora in mare Sei mitico! Alla fine non è stata una giornata così terribile Nostro papà è il migliore! È il papà più mitico di tutti! Quelli che sono d'accordo suonino la sirena! Non c'è niente di rotto Ti verrà solo un bel livido Grazie al cielo Meno male Si può sapere che stavate combinando qui? Ci stavamo solo allenando? Bene Spero che vi siate riscaldati prima di cominciare Beh, io... E l'abbiate fatto gradualmente C'è un incendio boschivo vicino al mulino Un incendio boschivo vicino al mulino Aspettate! Dove pensate di andare tutti? Nessuno di loro è nelle condizioni di lavorare Ma c'è un incendio in un bosco Temo proprio che tocchi a noi due prestare soccorso Cosa? Oh, sì! Noi due! Vado a prendere l'elmetto State indietro, per favore! I soccorsi arriveranno presto! Dov'è il resto della squadra? Te lo spiego dopo, Sam Ora siamo qui e siamo pronti all'azione Bene, allora È ora di spegnere quest'incendio Voi due prendete le manichette Ah, io lo disperdo Quest'incendio poteva essere domato facilmente Se voi non aveste perso i battifuoco Scusati, pompiere Sam Con questo caldo torrido È di vitale importanza Spegnere i piccoli incendi Prima che si propaghino Non avrei dovuto lasciarli soli Con quel fornello acceso Questo è vero, Trevor Non c'è niente di meglio Che uscire dall'ufficio E spegnere un bel incendio È d'accordo con me, signore? Asso! Assolutamente! Si sente bene, signore? Mi sembra a corto di fiato, vecchio mio Povero me Ma che è successo qui? È il programma di allenamento del Capitano Boyce In forma esplendente Sì, qualche esercizio innocuo Ecco tutto Come innocuo? È innocuo se non si esagera Il Capitano Boyce è un vero esperto in questo campo, Sam Sono certo che ti farà una dimostrazione Non è così, signore? Beh, io... Che ne pensa di cominciare con delle flessioni? Per farci vedere come si fanno In forma esplendente, signore In forma esplendente La signora Jen sta guidando un pullman senza freni Pieno di bambini Penny, tu ed Elvis andate con Phoenix Io prendo Mercury Ricevuto, Sam Ecco, ora tutti quanti a Pontipandi Compreranno qui la frutta Chi ti ha dato la patente? Giri a sinistra Attento, più avanti c'è il molo Giri a destra Non piangere, Lily È ancora meglio delle montagne russe Dammi retta L'ho già detto prima Non mi piace la velocità Sinistra o destra? Sinistra! Destra! Oh no, oggi è martedì E allora? Il martedì c'è il ritiro del cartone Di qua! No, di qua! No, di là! No, andiamo di là No! Oh, poof Eh Signora Jen Le probabilità di superare un pascolo con successo Sono approssimativamente Non parlarmi di probabilità Io voglio la mia mamma Adesso provo a salire Ho spento il motore Ma siete comunque senza freni E state andando dritti verso le rovine Elvis Devi subito agganciare una fune al pullman per rallentarlo Vuoi dire... Esatto Prendi il tuo razzo e raduna il bestiame Cowboy Adesso premi il freno, Penny Invece a me sembra proprio così Credimi Alla faccia della vostra stupida mappa Ce la farò Stavolta vincerò io Aspetta! Dove stai andando, cavallino? Cavallino! Aiuto! Oh no, il cavallo è bloccato nel fango Chiama il pompiere Sam, Sara Proverò a stimare la nostra posizione usando la mappa Norman Price è bloccato su un cavallo Impantanato in una profonda pozzata in una profonda pozza di fango Norman è bloccato su un cavallo impantanato in una profonda pozza di fango Ricevuto, signore Dica a Ellie di prendere Phoenix Ci incontreremo lì Dobbiamo salvare un animale Quindi tu dovrai venire con noi, Lizzie Ok E credo che mi servirà anche qualcun altro Arnold Andiamo! Andiamo! Forza! Ellie, spegni la sirena Non vogliamo che il cavallo si spaventi Ricevuto, Sam! Fatemi scendere! Non è così che vanno le cose in televisione Avvicinati più che puoi Io porterò Norman al sicuro Poi dovremo imbracare il cavallo Arnold, riesci a tenerlo buono? Io? Ce la puoi fare, Arnold Senti, non devi preoccuparti di niente Tranquillo, Norman, ti ho preso Phoenix ti porterà fuori di qui Beh, quando dico Phoenix Tecnicamente sto parlando di un veicolo fuoristrada 4x4 Questa è l'isola di Pantipandi Non dovremmo essere qui È la corrente, Anna È più forte di quanto pensassi Ci sta trascinando lontano dalla terra ferma Questa significa che siamo del tutto fuori rotta Sei sicuro di non esserti fatto male? Sì, tranquilla Adesso cerchiamo di... Tu non stai bene per niente, vero? È la spalla Mi sono strappato il muscolo Non riesco a pagaiare Allora dovresti smettere di farlo Oppure peggiorerai Che facciamo adesso? C'è la colonnina d'emergenza sull'isola di Pantipandi Ci sono dei razzi dentro Tu resta qui Ci penso io, Ben Fa' attenzione, Anna Siete venuti per la mia pubblicità amplificata? No, abbiamo visto i poster di Mandy A che ora dovrebbero tornare, Sam? Non dovrebbe mancare molto Chiedo a Penny se per caso li ha avvistati Novità, Penny? Sono tutti qui per dar loro il bentornato Ancora niente, Sam Spero che non siano nei guai Brava ragazza Vi do un razzo Devono essere Ben e Anna Temo che siano in pericolo Un razzo di emergenza È stato lanciato dall'isola di Pantipandi Un razzo di emergenza È stato lanciato dall'isola di Pantipandi Penny, prepara Neptune Elvis sta arrivando È stato lanciato dall'isola di Pantipandi Poi perlustrate l'isola Io continuo a controllare in acqua Sei stato bravo, Elvis Oh sì, ben fatto, Cridlington Sapevo che ce l'avresti fatta Bene, riposo ragazzi Torniamo alla stazione Beh, non ci resta che vedere come se la cava Mike Ciao Pantipandi Sono orgoglioso di presentarvi il nuovo membro della mia band Ecco a voi il mago delle sei corde 2000 C'è un posto che conosco dove si salutano tutti Il nuovo membro della tua band Non è bravo quanto Elvis, non credi? Lo sarà Mandalo al massimo, Joe Oh cielo, oh cielo Oh no Questo Elvis non lo farebbe assolutamente mai Papà, devi scendere Qualcuno chiami subito Il pompiere Sam Il robot chitarrista di Mike Flood È andato fuori controllo e ha dato fuoco al palco Il robot chitarrista di Mike Flood È andato fuori controllo e ha dato fuoco al palco Elvis, tu ed Ellie con Jupiter Penny, tu e Arnold con Venus Io arrivo con Mercury Ellie, Arnold, portate tutti al sicuro Elvis, vai a spegnere il generatore Penny, occupiamoci del fuoco Ricevuto Sam Ricevuto Sam Generatore spento Sam Non credo che il mago delle sei corde 2000 Arriverà mai al suo asso State tutti quanti indietro Sì, da questa parte Dovete stare almeno a cinque metri e mezzo di distanza Per essere al sicuro Missione compiuta Sì! Mi dispiace Che il mio robot abbia causato un incendio Sam Aiuto! Attento Sam Questo tunnel si allaga spesso È molto pericoloso Aiuto! Tranquilla Mandy Sto arrivando Stai bene Mandy Bevi un po' d'acqua Grazie Penny Non mi sono fatta male Ma sono scivolata Sei finita in un crepaccio Che cosa ne pensi, Penny? Non posso tirarla su Non c'è spazio per tutte e due Dobbiamo trovare un'altra strada Cos'è questo rumore? Due esperti sono meglio di uno Che cosa sta succedendo laggiù? Sento il capitano Steel che lavora sul carrello ferroviario Le saranno spuntate le ali da pipistrello E sarà appesa a testa in giù Povero pipistrello Mandy Moose, per caso hai una mappa delle grotte? Sì, proprio qui Ecco le grotte Percorrono la montagna in questo modo E le vecchie miniere si addentrano nella montagna In quest'altro modo Si avvicinano molto le une alle altre E qui è dove è intrappolata Mandy È tutto pronto? Grazie a due esperti Mi servono anche due guidatori Allora, chi viene con me? Tra noi due l'esperto in salvataggi sei tu, Norris Penny, riesci a sentirmi? Penny! Sam! Siamo qui! Sam! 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 Laggiù Stai indietro, Penny! Resta dietro di me, Mandy Sta tremando tutta la montagna! Sta tranquilla Mandy e Sam Non mi piacciono i treni fuori controllo E che vanno in fiamme Ti prego, fa qualcosa, Normaxo! Ok Normaxo farà una telefonata alla mamma Dirò ai miei amici alieni di venire qui col mio dispositivo di comunicazione interstellare Ci salveranno! Quella è una scarpa, Norman! Norman, non è il momento per... Sono al telefono! Portami sopra il treno, Tom! Tranquillo, Sam! Normaxo, guarda! Ha funzionato davvero! È un vero ufo! U-F-O-O-O-O-O-O Alieni! Norman! Mi sto nascondendo dagli alieni! Scusa, Sam Dobbiamo ritornare al centro di salvataggio E aspettare che la bufera sia finita C'è troppa neve qui fuori Ho trovato la neve Fammi scendere qui, Tom Bell'atterraggio, Sam Davvero impressionante Un alieno è atterrato sul tetto Sì! Non era un alieno, Norman Era lo zio Sam Ma è chiaro, io lo sapevo Mi dispiace tanto, Sam Così imparo a mettermi uno scatolone sulla testa Vuoi dire un casco da astronauta, Garrett? Eh già Venite fuori Le nuvole si stanno diradando Mi dispiace di averti fatto quello scherzo Non ci avevo creduto Lo so che gli alieni non esistono Oh sì che esistono Uno è venuto a casa mia ieri notte Davvero? Sì! Era un omino verde Con sette occhi Undici tentacoli Un paio di baffi viola e... Oh! Allarme testato, zio Sam Le batterie sono a posto Molto bene, James Hai completato il gioco del pompiere Sam Urrà! Ora ho bisogno di silenzio Per finire... Questo... Siamo tornati! Oh! Zio Sam Ho visto qualcosa che non va Ma non è dentro casa Che succede, James? C'è un incendio sulla montagna Dove si trovano gli esploratori? Meglio avvertire la caserma C'è un incendio sulla montagna di Pontipandi C'è un incendio sulla montagna di Pontipandi I sentieri sono troppo stretti per Jupiter Dovremmo prendere Venus C'è un incendio sulla montagna di Pontipandi Usiamo l'idrante, Penny Dobbiamo contenere il fuoco Ci penso io Ce l'abbiamo quasi fatta, Penny Ma ci servirebbero dei rinforzi Resisti, Sam Sto arrivando Ottimo lavoro di squadra E l'allarme inizia a suonare Sam sa sempre cosa fare Se nei guai ti caccerai Sempre Sam tu troverai Su forza chiama Sam Il popiere a te